Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Applausi! Facciamo davvero attenzione! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo! Buongiorno per la Chiesa, Maria Santissima del Lago, Via Romana, Prata Maggiore, Rione Camposportivo!